Ciao Fere Ciao Stef Vinciamo oggi? Sì sì certo che vinciamo Stef Col mio scudo ti proteggerò E con le mie armi tu ti ammazzerò E allora scappo addio Stef E ragazzi come va? Io sono Fere Niki E sono Stef e che se ci chiama Fortnite Benvenuti in un nuovissimo, anzi nel primo video di Fortnite Stef Che ovviamente dobbiamo celebrare con tanta serietà e professionalità Quindi andiamo a incontrare il lama super gigante Che hanno messo con un nuovo update Che è tipo bellissimo, non l'abbiamo ancora visto Non so nemmeno se c'è del loot Quindi non so neanche se sarà utile Ma dobbiamo per forza vederlo Fere io lo vedo addirittura da qua da quanto è grande In questo momento lo sto vedendo, te lo giuro Lo vedi? Lì tutto in un angolino in fondo a destra Ah sì sì, visto adesso Andiamo Fere, andiamo che lo raggiungiamo subito Allora non so infatti se è un punto di interesse utile Ce l'abbiamo sempre visto in lontananza Ho detto ma che accidenti è questo lama gigante Quindi andiamo a vederlo Poi sono belli l'ama, è giusto andare a vederli Io spero che ci siano dei fucili Perché così vediamo l'ama, ci porta fortuna Ci prendiamo i fucili e poi andiamo ad ammazzare tutti Secondo me nessuno andrà all'ama gigante Ah no guarda Su Fortnite questa frase non la puoi mai dire Tu dici nessuno andrà lì nella palude palentuosa Dove non c'è nessuno neanche per sbaglio E poi ci trovi dieci player Va sempre così Fere Guarda Stef È bellissimo eh Quello puoi anche distruggere Perché è di metallo È di metallo È di metallo Cioè sembra costruito da dei player Ma invece non è Allora Ho visto gente che è atterrata in una cittadina qua a fianco Fere ha ferrato l'atterraggio Mi sa tu volevo andare sulla schiena dell'ama Ma mi sa che non c'è nulla vero Aspetta Aspetta Teoricamente ci possiamo C'è una cesta C'è una cesta No non lo distruggere però Io speravo mi desse materiali No guarda Posso modificare la costruzione Ti ripeto Sembra una costruzione fatta con Cioè da un player Capisci Vieni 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 Scudo Mitragliezza Vado su Sicuramente ce ne sarà un'altra Si spera Si spera Saliamo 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 Sai cosa vuol dire questa cosa Che se ti ci impegni è riproducibile Credo che infatti volessero far capire proprio quello Fere In endgame secondo me puoi rifare un lama Ti immagini vincere costruendo un lama Allora ce ne vogliono di materiali Però è fattibile Senti rumore di altre ceste No sinceramente no Ok allora aspetta che andiamo un attimino qua Faccio modifica Togliamo questo No mi è chiuso sotto però Eh non mi interessa Faisami quando ho costruito Qui c'era uno shield Allora mi bevo un attimino tutti gli scudi che ho trovato Non mi puoi picchiare Allora Dai ti sei preso tutto Non ho niente Sono troppo piccola Dobbiamo andare a luttare Steph Dove andiamo? Qui sotto Sì ma qualcuno c'è via Ho visto player scendere Loro saranno per gli armati Guarda Guarda mi sono affacciato un attimo Ho visto costruire scale Ho visto di tutto Quindi è meglio di no Beh loro saranno completamente armati Noi siamo in due con una mitraglietta Quindi andiamo verso altre casette Sperando di trovare qualcosina Oh c'è da dire che io ho fatto tante kill Con i picconi Steph Se ti fidi Fere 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 Sshh Abbassati abbassati Ci sono due player qua su test Li vedi? Ma che cavolo Steph il lama non ha portato bene Cioè questo game finirà malissimo Te lo dico Ok Andiamo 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 E' il game di quelli proprio Senza farsi notare Capito? Noi giochiamo in modo molto passivo Fino alla fine E all'ultimo vinciamo A pugni Sì Qua non hanno mai lootato Ok C'è una cesta anche in quella casetta L'hai vista? No c'ho paura Eh fere Ma cosa c'ho paura? Vado Se mi sparano e muoio Io ti flameo Per il resto dei tuoi giorni Steph Beh sarà colpa del lama Nel caso No colpa tua Eh no Perché è sempre colpa tua È lama che ci ha fatto partire male Quindi io semplicemente Ma dai tutto bianco Che schifo Sì che c'è una cesta Sì che c'è una cesta Che brutto loot Eccola Niente fere No ho trovato giusto Mamma mia Un fucile Una mitraglietta bianca Devo trovare da una cesta Ma stiamo scherzando E pure io Pure io Non una mitraglietta Ma un fucile bianco Totalmente Che non è servito a nulla Iniziamo a correre ovviamente Un po' dentro la zona Dato che fortuna vuole Che siamo anche lontanissimi E tra 20 secondi Inizio ad arrivare la zona Quindi È la partita perfetta In tutti i sensi Fere Però siamo già in 58 Quindi Non vorrei dire Ma stiamo facendo Un ottimo lavoro Sì certo Stando fermi È un ottimo lavoro Le persone muoiono E a noi va bene Giusto Allora Guarda qua Guarda che bel panorama Tanti cespugli Nessun player È il modo giusto Di sopravvivere Fere Steph ma non li hai visti neanche Dico io Pronta Non ci hanno visto Ma non ci hanno visto Ah sto sparando tu Io non volevo sparare Beh che dobbiamo fare Colpito una terra Buttata a terra Dai l'altro Dell'altro Ok Continua rompere Lo sto colpendo È morto Uccisi Due team Mamma mia Due team Mamma mia Ok I read youtube Guarda almeno ci sei finito Su youtube Sei felice Ma questa è cattiva Non puoi fare battute cattive Su quelli che amassiamo Mi muori così Con trofere Ma ti sembra Allora Prendo questo Un fucile a pompa Bello Faccio anche così E io voglio anche questo Zitti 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 Ok ti si è preso il fucile Sì Prenditi quello shield da 25 Che è meglio di nulla Voglio anche questa Poi le granate Me le prendo Che tanto ne ho altre Prendiamo le bende Non è vero Allora muoviamoci Perché ho paura Che qualcuno abbia sentito Gli spari Steffi Io ne ho sentiti molti attorno Quindi non vorrei Che poi ci ritroviamo Sì ma C'è incredibile Con due mitraliette Ma sono due Che avevano un sacco Di armi bellissime Ok che li abbiamo presi Alle spalle Io comunque avevo Un fucile d'assalto Però vabbè c'è da dire Che non ci hanno proprio visto Eravamo a fianco Cioè Io ho preso Sparato e gli uccisi Steffi Ti devo dire E c'è due kille Tu e zero io Non è giusto Non valeva almeno uno Allora Materiali solo 69 Quindi se ci serve costruire Siamo un po' messi male Però penserei Prima di tutto Ad entrare dentro la zona Perché ci sta arrivando Oh mamma mia Non mi ero accorto Occhio Tutto a posto Ok ce l'ho fatta pure io Allora un attimino Facciamo Un po' di costruzioni Che io sfrutto allegramente Ok perfetto Corri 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 No no Ci arriva la zona Ferre non ci credo No dai che cavolo Però dopo due kill Così non possiamo Prendere danno in questo modo E invece lo prendiamo Corri corri E per di più Stiamo andando verso il lago Che è il pezzo Peggiore possibile Ferre ma li senti Che stanno sparando tantissimo Sì secondo me Ci stanno aspettando Anche secondo me Perché molte volte lo fanno Ti aspettano fuori dalla zona Perché sentono gli spari Da una direzione E capiscono Che tu arriverai Sono qua in zona Sono qua in zona Porca miseria Che si fa Aspetta prima di tutto Usciamo però eh Ok vedi qualcosa No Di fronte a noi Stanno lutando E bullando Ok Uno lo vedo Dobbiamo andare vero Aspetta mi sto un attimino Sistemando l'inventario Ok A posto Ok Ho paurissima Steph Allora Uno l'ho visto correre Un po' alla nostra sinistra L'altro secondo me Ancora qua sotto Che luta Però Dobbiamo avere visione Di entrambi Se vogliamo fare Un bel agguato Eh sì Ok Li vedo entrambi Li vedi tu No Dovente a noi Pronta Io ho una granata La tiro Vai spara Tiro anche una granata Spare una qua Una qua Una qua vicinissima Dove dove E Lo vedi No Ti affianco a noi Cavolo cavolo Aspetta C'ho l'albero Che mi copre tutto Aspetta Ok Tiro qualche granata Aia mi hanno buttato giù Perché aveva il pompo Accidenti Ah Hanno ucciso anche a te Sì Siamo dentro la zona Siamo ben armati Ho il cespuglio da utilizzare Direi che è una bellissima partita E abbiamo già ucciso due persone E abbiamo già ucciso due persone Una io e una Steph Esatto Che ci hanno fatto un sacco di male Però Siamo ancora vivi i vegeti Quindi va bene Aspetta A te hanno fatto un sacco di male Beh Ho fatto da scudo A me non ho neanche sfiorato Ho provato a farmeli entrambi da solo Devo essere sincero Ed è andata malino Allora Comunque Siamo dentro la zona Mi sono curato Adesso mi posso sparare questo Così torno full vita E full shield E sono super perfetto Devo dire che con le armi Poteva andarci leggermente meglio Però comunque Allora io ti dico Non sono messa malissimo Perché ho questo Che cosa? Fucile d'assalto col mirino Oh Ed è viola Fa un sacco di danno Oh Quello è buono Infatti è con questo che ho ucciso L'altro E quello è buono Quello è davvero buono Poi per il resto Fucile a pompa a verso Io lancio a granate però Ah bello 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 È il momento È il momento È il momento della trasformazione Steph Cespuglio Ciao Perché non esiste il fuoco amico? Perché? Perché l'hanno tolto? Forza Ferre Seguimi e prendimi seriamente Io vorrei ucciderti in questo momento Non fa vederti Non fa vedere un cespuglio con i piedi Non si può vedere Sono troppo bello Lo so che sono troppo bello Ferre grazie E poi c'è da dire che io Sai che non l'ho mai trovato? Lo so Mai Non sono mai riuscita a girare Col cespuglio È molto raro Perché tu non lo meriti Tu non lo apprezzi Quindi non meriti il cespuglio L'arte del cespuglio Tipo qua c'è un albero Ok Aspetta Uno Steph si mette così Tu metti così Ah no Cioè Ovviamente se è una persona fisica Io non mi posso infilare Speravo che Guarda questo albero Con questo cespuglio Dimmi che non è plausibile Eh Questa è l'arte del cespuglio Tu non ce l'hai Sicuramente Steph Siamo rimasti in 35 Siamo di nuovo dentro la zona Andiamo nella montagna Ferre Andiamo a prenderci Quella dannata montagna Io sono giusto un po' triste Che non ho dei bei fucili A differenza di Ferre Eh vabbè E questa cosa mi mette Un po' di tristezza Però Devo accettarlo Allora Allora Ferre lo sai che io faccio I ponti un po' strani Vero? Sì Ho paura a seguirti Sei già pronta? No Ok io vado Facciamo così Mi farei cadere di sotto Facciamo così Facciamo così Facciamo così Facciamo così Facciamo così Ok vai Sto anche finendo i materiali Che bello un cespuglio Che costruisce Quanto ce ne hai tu? Eh dovrei farcela Aspetta Guarda la faccio Nel tuo stile Oh grazie Ma che succede? Che c'è? Mi stavo buggando malissimo Non è vero Steph Tu non hai visto nulla Non è successo Tu adesso puoi fare un bel taglio E non sono mai caduta Pensavo di farcela Con quel saltino Infatti io l'ho fatto Eh Pensavo di farcela Chiariamoci Io l'ho fatto come? Senza grossi problemi Beh le stanno sparando Li vedo pure Dove? Sono sopra una montagna Tra i 15 e i 30 gradi Che sparano verso la città Ok Quindi abbastanza lontano Secondo me ci vengono addosso Io mi nascondo a mo' di cespuglio Sì sì ci provo Quindi lasci solo a me Lasci solo a me Tu pronta a spararli Stai abbastanza nella mia zona Ok Ok Eh dovrei avere un po' di copertura Ma qui non ne ho Secondo me mi massacrano Secondo me Sto cespuglio non funziona Li vedi? Sono qua sotto di me No non li vedo Sono alla mia destra Nord est Sono nella strada Li vedi? No perché c'ho la collina Vieni vieni veloce Che così gli spariamo È sul dietro di te Non rompere Pronta? Ok sì li vedo Vado Andiamo Vai Quello di destra? O quello di sinistra? Quello di sinistra Vai Colpito Distruggimelo Eh ma è qui sotto È qui sotto Non lo vedo più Spara quello di destra Granata Granata Spostati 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 Uno è morto Fere Ok C'è solo l'altro Ma la sono immaginata A me da fastidio il cespuglio È strano Come è sparare Fere io corro Vai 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 Ucciso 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 Bravi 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 Allora questo è un ottimo fucile Munizioni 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 Granate che ne ho già Andiamo via andiamo via Perché penso che ci sia qualcun altro Steph Dobbiamo essere veloci Eh lo so lo so Prendiamoci munizioni e materiali Andiamo via Ok ok Corri via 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 Dannazione avevano poche munizioni Io sto odiando il cespuglio Ma quindi com'è sparare col cespuglio Racconta Steph Che io non lo ho trovato Sai cosa mi da fastidio Che io uso la terza persona per guardarmi un po' intorno E poi vedo foglie Vedo foglie, capisci? È fastidioso Potevano iltarmi almeno una volta così me lo toglievano Invece no, devono anche missarmi No, devi rimanere il cespuglio fino alla fine, Steph Siamo solo in 20, dobbiamo rimanere il cespuglio Dobbiamo vincere col cespuglio No, vedi, vedi, vedi Mi hanno tolto il cespuglio Corri, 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 corri Non capisco Non lo so Costruisci, costruisci Sì, vabbè, ma Via, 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 via Ho pochi Ah, no, non ne ho pochi, ok Ok Continua a costruire, continua a costruire, continua a costruire Non me ne frega nulla Facciamo le barriere E cerchiamo di capire Penso che siano in questa direzione Quindi verso sud Sì, verso sud Ok Non so quanto lontani però Ok Andiamo qui sopra e facciamo una super base Uh, guarda quegli airdrop, che belli Li vedi? No Davanti a noi Sì Ascolta No, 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 no Io non vado Io non vado, rimango qua, te lo dico Ok, ciao Io vado per Io vado come Dove morire Non ho abbastanza equip Sparano, sparano aiuto Davvero? Sì Ma te Non lo so, sentito uno sparo Mica mi preoccupo se è per me Scusa, prendo e scappo Beh, dovresti chiedere No, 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 no Scusate, siete stati voi Mi metto qui sotto Vicino alle tue scale Player, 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 player No, dai, non sono lì vicino Accidenti a te, Steph Perché devi fare ste cose? Stavamo andando così bene Alla mia destra E invece fai schifo Cosa? Non so più dove sono Eh, lo so Occhio Non lo so dove sono finiti L'altro È qui Una terra Buttato giù Buttato giù Ok L'altro, dov'è l'altro? È nell'albero, lì Li sto tirando le granate Vedi? Ah, sì Aspetta, aspetta Dov'è, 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 dov'è No, cavolo Mi hanno buttato giù Fucile da cecchino Forse c'è anche qua Dietro di noi, Steph Ci stanno puntando anche da dietro E mi sembrava strano il cecchino Anche a me Io te l'avevo detto che sarebbero arrivati anche quelli con gli airdrop Non era una buona idea Dovamo prendere una posizione migliore Lo so Uccidi quello di fronte almeno E cerca di restarmi Vieni qua Vieni qua Più in qui Io ti odio, io ti odio Davvero ti odio, Steph Aspetta Te l'ho detto che sei una persona terribile Ero armato male, non vincevamo Perché non controlli? Ma perché non controlli, Steph? Avevo 30 colpi No, hai filato tutto Questa volta è stata colpa È stata colpa tua, Steph Ma non vincevamo Avevamo le cose per costruire in legno 30 colpi Ho fatto un sacco di kill Non vincevamo Non potevamo vincere Siamo stati bravi Ma neanche ottani Ma non eravamo così armati a sufficienza Ma non eravamo arrivati terzi, Steph E' utile, Fede, utile Io ho cercato i pennelli airdrop per vincere Ti odio, ti odio Era la tattica giusta Ma ragazzi, riuscire a dirci il successo Adesso è la prima volta che il nostro video Potete considerarli Da di iscrivervi Per non perdere gli altri episodi Ciao, alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.